Continuiamo con un numero eccezionale, come dice il Mago, è il numero della monetina, se non sbaglio. Io a questo punto mi allontano e lascio la scena al Mago, perché bisogna dire una altissima concentrazione. Per favore, vai, premi, consegna il sacchettino. Andiamoci a preparare, attenzione, io esco dalla scena, e vai, fai il tuo dovere. Attenzione, lo costruisca bene, bene in vista, attenzione, lo lasciamo bene, ecco, faccio vedere bene. Attenzione, una moneta. Guardate bene la monetina che va ad essere introdotta nel cilindro magico del mago. Sparizione. Sparizione, non c'è più la monetina, signore? E adesso la monetina non c'è più. Guardate che si scende. Abbiamo delle chiavi che si alzi in piedi. Ecco. E procediamo all'apertura del sacchettino che era assolutamente sigillato. Non preoccuparti. Attenzione, apriamo, fate vedere bene il lucchetto. Grazie veramente. C'era bisogno del lucchetto, ma non e poi ci sto impazientendo, guarda. E poi sei gelosa. Grazie, adesso continuiamo ancora con un numero rischioso, quindi a questo punto vi prego veramente di prestare assoluto silenzio perché ne va della vita, vado già. Non c'è nulla da ridere. Ora ve ne accorgerete comunque. Attenzione. Lui conferma, attenzione. Un numero incredibile. Il numero della spada. Famosissimo numero. D'alta magia. Il mago già ingoierà ben intero l'incredibile spada d'acciaio inossidabile. Attenzione, l'installazione perché potrebbe impigliarsi nella gola, Non muovetevi, non respirate. Attenzione. Si impinta, non si impinta. Tutto a posto? Un applauso. Adesso proseguiamo col classico gran finale. Il mago si prepara per un numero importantissimo, Guardate bene la carta da 1000 lire da tutte e due lati. Attenzione. Il mago si accinge adesso a firmare, dico firmare questa moneta. Attenzione, moneta insomma. Moneta di carta. Grazie. Leggete tutti bene, mago già, solo già. Prendiamo questa carta da 1000 lire, arrotoliamo bene, attenzione, scegliamo in una parte, una semplice, abbiamo 2 spade, 3 spade,
abbiamo scritto il contenuto in questo cilindro. Un po' di polverina magica, la rimaniamo da nicchia. No? Possiamo controllare? Io controllo? Assolutamente. Assolutamente sparita. Signori, siamo pronti. Un applauso al mago Jacques, per favore. No, ma perché la moneta che avete visto stampata qui dentro è stata smaterializzata da questa postazione per riapparire in un luogo misterioso. Ma quando lei è pronto, procediamo alla rivelazione della moneta firma. Applauso. Primo secondo poco male, poca concentrazione da parte del pubblico. Signori, attenzione all'apertura del bussolotto che mai nessuno stasera ha toccato, Attenzione, un altro volontario. Un applauso. L'apertura del bussolotto e abbiamo trovato? No, attenzione, apriamo con calma le 1000 lire e facciamo il